madre dimmi gigino questa pesta fa schifo cosa amore di qualcosa tuo figlio qualcosa gilberto devi riprendere tuo figlio così va bene gilberto sei un cretino tale padre tale figlio a te piace la pasta fa cagare si è oripilante obbubriosa terrificante ripugnante repellente ho fatto bene a pisciare le vostre piatti